Impegnativa e un po' lunghetta, sì. Poi è stato tirato giù dal letto che ora. Più o meno alle 2 di notte. Quindi si è subito precipitato qui. Sì, appena mi hanno chiamato mi sono messo in moto e sono arrivato qua. Ho dovuto farmi la strada a piedi da Oro fino a qua perché la strada è qua. Era Non chiusa, possiamo quindi era arrivare in bloccata macchina. da dei mezzi. Sì. E non si poteva passare, c'erano già i carabinieri e in macchina era impossibile venire qua. Quindi poi si è scoperto che questi mezzi erano stati messi lì apposta. Sì, teoricamente tutta logica, dopo non so di preciso come sono andate le cose, però a vedere tutto quello che è successo, sì, hanno bloccato la Feltrina con questi 2 camion per impedire di arrivare in tempo. Fatto sta che sono entrati in azione verso le 2 con un fiorino con che cosa? E hanno sfondato la porta con un fiorino e dopo avevano un altro furgoncino, un furgone ribaltabile e hanno caricato tutto quanto là e sono andati via. E voi quindi avete trovato il fiorino questa mattina nel parcheggio? Era nel Sì, parcheggio quando siamo fermo. arrivati alle 2 abbiamo trovato il fiorino là, c'erano già i carabinieri e tutto quello che consegue, la porta distrutta e le vetrine sfondate della profumeria.